Una notte d'estate. Un incanto di mezza estate, di stelle sognate e poi cadute. Una notte sussurrata al vento di una passione mai esistita. Sogni psichedelici di mondi onirici, fatti di luci, suoni ed emozioni. Un caldo mistero portato in grembo da una fanciulla inesperta. Mostri cibernetici di menzogne e fango. Sconosciuti bussano alla porta dicendo di risolvere problemi morti. Lascio entrare i demoni. Nuovo inchiostro per una poesia che alberga in un recipiente chiamato cuore. Vattene. Esci dal cuore del mondo, ma fallo con discrezione. Non disturbare una lacrima che scende. La paura di un sentimento allontana. La verità è così. Il destino ha deciso. Noi abbiamo annuito. Silenziosi col pensiero che ci unisce sotto una luna che sorride nel cielo.